La moda fa bene. Un défilé di vestiti e borse, una passerella dove a sfilare è stato il cuore di chi ha organizzato l'evento e di chi ha acquistato il biglietto. La somma ricavata, infatti, sosterrà l'associazione Il Bucaneve e la sua casa di accoglienza. Siamo alle spalle del padiglione NI del Policlinico di Messina, dove si trova la terapia intensiva neonatale e pediatrica. È qui che l'associazione Il Bucaneve ha inaugurato nel 2014 una casa di accoglienza destinata ai genitori dei bambini ricoverati per lunghe degenze. Questa casa contiene 4 camere che vengono offerte gratuitamente, naturalmente, alle famiglie per dare alloggio ai genitori, soprattutto ai papà, ma comunque ai genitori che desiderano stare accanto ai propri figli, che sono molto spesso in fin di vita e non vogliono allontanarsi, genitori che spesso abbiamo visto all'inizio dormire in macchina la notte per non allontanarsi dall'ospedale, perché stare 24 ore in una camera di ospedale senza vedere nessuno è veramente una cosa alienante, per cui anche gli ospiti della casa poi fra di loro fanno amicizia, si aiutano, si danno conforto, si crea veramente una atmosfera familiare di un calore che riesce a dare un minimo di sollievo a queste famiglie così provate. Viviamo di beneficenza, in effetti, sia il burraco, sia gli incontri, sia il défilé, e qualunque attività poi ci dà la possibilità di raccogliere quei fondi che sono necessari proprio per aiutare tutte queste famiglie. È a questa struttura, a questa causa, che chi ha acquistato il biglietto per la sfilata ha donato i propri soldi, con l'augurio che un domani le camere non siano più solo 4, ma 8, 10, 20. Come un bucaneve sei spuntata fra le brine del mio tempo, sorprendendo anche me. Non solo moda, a dare un contributo alla passerella, animata da grandi e piccini, anche il design e l'arte bizzarra di Crieb. Anima gli ispirano le idee e l'unione ormai consolidata fra le famiglie Puglisi e Mulè, che con i loro negozi hanno messo in piedi un evento di successo anche per la seconda edizione di quest'anno.